Un esole divino, d'amor mosso e dal cielo disceso, sin dal grembo materno pellegrino, in povera grotta alla luce venire, dalla sua casa costretto a partire. Attraverso il deserto dovuto fuggire, per cruda persecuzione certo evitare. Poca accoglienza poi aver trovato, e per dura passione al cielo ritornato. Scossi dal terrore da lontano partiti, e sin dall'inizio del viaggio tribolati, in orrendi barconi costretti a stivare, per periglioso mar poter attraversare. Sicura disperazione illusi di schivare, enorme sofferenza dovuta sopportare, pur di essere a nuova vita riabilitati, e finalmente alla felicità ritornati. Tra tanti di loro, puerpere e bambini, al termine il fato ha trovato così vicini. Uno sconosciuto precursore del viaggio, lì ad attenderli per l'ultimo abbraccio.